andiamo a giocare a tennis? dopo? e quando? alle 7 forse? va bene ora giochiamo a tennis e non lo sto qui va bene dove è finita il bim pang? vieni qui ok sono Tom sono l'amico di nico siamo qui per giocare a bim pong, che ciò colabbi è inizio nico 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 Mico, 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 Mico! Mi sa che l'hai preso, eh eh eh! Papà Dico vince! Qualche frate? Giocate pure voi lo stesso? Perché mi hai buttato la palla stupida e le fate? Non è stata compa mia! Dico, vieni, torniamo a casa! Papà Dico, papà, scusa, vivo in mare, ciao ciao! Ciao ciao! Stupida bambina! No si dica! Autore dei sottotitoli e contrib euro Grazie a tutti.